Il focus di oggi vuole essere quello di provare a dire investiamo anche sul sistema fluviale. Tra l'altro in questa regione abbiamo il Po, che è sicuramente il mezzo adatto per poterlo sfruttare e quindi poter accrescere questo 0,1%. Torno a dire, in un'area in questo caso favorevole. È chiaro che bisognerà mettere a terra, già la regione lo sta facendo per motivi di sicurezza, ma bisogna farlo per motivi di trasporto, bisogna sicuramente investire di più su questo fronte. Se la transizione dell'Unione Europea mette al centro il settore dei trasporti, in Italia il sistema idroviario incide ancora troppo poco. Confindustria Veneto Est parte dal paper dell'European House Ambrosetti, presentato all'Interporto di Rovigo per rilanciare la via del mare e l'asse con le istituzioni. Una partita fondamentale per i 25 distretti industriali che a monte e a valle beneficerebbero del sistema idroviario del nord Italia. Abbiamo stimato che se andassimo a superare le barriere normative ma anche i vincoli infrastrutturali che impediscono il passaggio delle imbarcazioni di categoria 5, che è la più ampia, noi riusciremmo appunto a ottenere entro il 2030 1,4 miliardi di valore aggiunto, quindi un impatto molto significativo per queste province. In questo momento il costo maggiore era questo, che era quello dell'innalzamento dei ponti, che era il famoso collo di bottiglia, che permette in questo modo di far transitare le navi di classe quinta e quindi vuol dire con 2 ordinate di container. Oggi bisogna attrezzare gli interporti che ci sono su quest'asta. Abbiamo incominciato con Mantova per poi andare a Cremora e spero presto di arrivare a Milano. Il potenziamento della linea navigabile come fattore essenziale di sviluppo. Per investire, spiega il paper, serve eliminare una serie di ostacoli non solo infrastrutturali ma anche normativi. Vuol dire anche rivedere alcune normative e consentire anche la navigazione fino a 3 miglia della costa anche in mare aperto, in modo da consentire il raggiungimento anche dei principali scali, perché è evidente che questo ci consentirebbe di ridurre le emissioni soprattutto nel bacino padano. Per il presidente di Confindustria Veneto Est, ora delegato Confindustria ai trasporti e alla logistica, nella logica di sviluppare l'intermodalità, il sistema delle vie navigabili interne padano-venete, insieme alle infrastrutture logistiche come porti e interporti, costituisce un patrimonio il cui potenziale economico, ambientale e turistico è amplissimo e da valorizzare con un piano di medio-lungo termine, anche in funzione del pieno dispiegamento delle potenzialità della ZLS e dei distretti produttivi a monte e a valle dell'asta navigabile del Po e, guardando al futuro, alla Hydrogen Valley. Sicuramente la logistica va affrontata in tutte le diverse sfaccettature, quindi l'intermodalità deve essere a tutto tondo. Il focus di oggi è proprio questo, andare a capire cosa serve e cosa si può ottenere dalle risorse messe a terra per avere un sistema idroviario più favorevole al nostro territorio.